Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in libertà Sì, ciao! E cucinello spazio riservato ai bambini Con Stefania Ciao a tutti! E avanti c'è un po' di traffico Sì! Presentatevi ragazzi Allora, io sono... scusate Io sono Sergio E io sono Dino Sono... ora domenica! Sergio aveva imitato Dino Eh sì, ogni tanto sì Che bello! Bravo Sergio! Hai visto? E lui, sai imitarti? No Non lo sai imitare Va bene Ok, ma quindi anche oggi ci avete preparato una canzoncina? Sì! Che bello Sì! Qual è questa canzoncina? La dico Dino Ok Allora si chiama La casetta in canadà La casetta in canadà Ma io già la conosco un po' questa canzone È bellissima Davvero? Sì! Ti piace? Bella! Ok Canta, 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 canta Cantare libertà Allora incominciamo No Incomincio io No! Incomincio io Ah! Ok Stop, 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 stop Posso decidere io? Sì! C'è niente Allora inizia Dino Ah! Allora guarda Marco Dino Dino Dà Vai Ok Ci siamo Allora Come fa? Ehi Dino Inizieni tu Ok Sì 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 Eh Dino Allora aspetta Eh sì Di ricordo Sì sì Allora Ti vedete Solo per la città Forse Puoi pensere te Dove girando Solo Senza una età Solo Faccio perché Aveva una casetta Piccolina in Canada Con maschi Fesciolini E tanti fiori Di lilla E tutte le ragazze Che passavano di là Diceva Che è una casetta Che è una casetta In Canada Un giorno Per dispetto In covancò L'incendio E a chi è di Poveretto Senza casa Lui restò E allora Cosa dice Voi tutti Chiederete Lui Che è un'altra Casa Piccolina in Canada Con maschi Fesciolini E tutti Fiori Di lilla E tutte le ragazze Che passavano di là Diceva Che è una casetta E le ragazze Di lilla E tutte le ragazze Che passavano di là Diceva La cosa è in canada E c'è la cosa è in canada Bravi Bravissimi Bravi, ha visto Stefania come sono bravi Sono stati davvero tanto bravi Ma perché te lo sei morsicando No, giustato il cappello Grazie Che bello questi amichetti Bene, ma io ho visto Dietro di noi, chi ci sta? Eh, ci sono C'è il Roger di Leone che dorme Roger Sta dormendo Dorme, è voluto venire Però si è addormentato Basta fare un casino Se no quello si sveglia Tanto si sveglia solo quando c'è da mangiare Sì, è vero Allora fra poco Bene ragazzi, allora buona domenica a tutti Mi raccomando fate i bravi Imparate questa canzone che è bellissima E noi ci vediamo con i nostri amici Domenica prossima Sei Ciao a tutti Ciao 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 Ciao!